Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video di Roblox, come state? Io sto veramente bene ragazzi, sto diventando sempre più ciccio, voi come state? Allora lasciate subito un incredibile mi piace per questo video, vi prometto che diventerò il più grasso di tutto Roblox Ah, non ci credete? E allora guardate come mangio questo dog Allora, oggi ragazzi voglio scioppare lo stomaco più grande del mondo, guardate capacità infinita C'è mi sa che posso mangiare quanto voglio e costa 800 Robux Lo faccio solo per voi, per diventare il re ciccione bella faccia, quindi lasciate un mi piace Che buono, allora andiamo a vedere che cosa vendono Mmm, taco eh, posso mangiarti? Mmm, che buono questo dog, è veramente buonissimo Guardate quello, la panza gli sta uscendo fuori E tieni, ragazzo vuoi un po' di hot dog? Vuoi diventare grande e forte come bella faccia? Tieni, un hot dog tutto per te Ok, allora scioppiamo la capacità infinita Prendiamolo 800 Robux Robux, vai Voglio diventare il più ciccio Voglio diventare gigantesco Guardate capacità infinita Allora, prendiamo un altro cibo Vediamo cosa posso prendere Questo? La torta Ok, abbiamo comprato la torta Poi vediamo che cosa potremmo prendere Electric Electric Sì, direi di prendere questo electric Il condimento elettrico Guardate Ok, una torta Aio Ehi Oh, chi è? Una torta elettrica Mmm, che buona Più 600 Guardate Bella faccia Sto diventando gigante Oh, una gara di cibo Ok, vediamo che diventa più ciccio Mmm Ehi Ah, un ninja Aio Che male Porca miseria Scappate dal ninja assassino Con la pancia di fuori Intanto Continuo a diventare ciccio Mmm Che buono Posso mangiare il McDonald Mmm Ragazzi Dovete provare assolutamente Questa torta È buonissima Ok Sto avanzando Un sacco di capacità Il mio stomaco È sempre più ciccio E il mio ombelico È sempre più fuori Porca miseria Che ridere Ok Non ho idea Di quanto posso diventare Più ciccio di così Oh, c'è uno shop qua Andiamo a vedere Salve Salve Sono bella faccia Oh, che cavolo sta succedendo Lì uno è cascato di sotto Ah, ci voleva proprio Una bella vacanza Dove si mangiava E basta Mmm Buonissimo Mmm C'è qualcosa di gustoso Da comprare? Allora Questo biscotto Costa veramente tanto Mmm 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 Buonissimo ragazzi È veramente buono Allora dobbiamo vendere Nooo Tutta la nostra ciccia Per prendere Le nuove cose Da mangiare Allora Vediamo che cosa c'è Allora C'è questo biscotto Che costa 180 Non ci mettiamo molto Se ci mettiamo qua A farmare tutto il cibo Mmm Mmm Guardate Mmm Ok Siamo quasi a 100k di monete Forza Forza Mangiamo Mangiamo Finalmente ho trovato Una modalità Che fa per me Dove bisogna mangiare Per vincere Compriamo delle monete Vediamo Quante monete possiamo prendere Un milione E allora le prendiamo Ok Abbiamo comprato Una marea di soldi Guardate quante ne abbiamo Ok Direi di comprare qualcosa Da veramente ciccione Vediamo Potremmo prendere Questo Pancake Ok Ok Prendiamo il cookie Preso il biscotto E poi prendiamo anche Questo qui Crystal Vai Forza Ok Quindi abbiamo il biscotto Col condimento di cristallo Chi vuole un biscotto Guardate il mio biscotto Chi vuole il biscotto Sono bella faccia ciccia Guardate quanto sono gigante Sto diventando sempre più grande Ragazzi Forza Forza Mangiamo Mangiamo Buonissimo Questo biscotto Mangia e vendi Mangia e vendi Mangia e vendi Sono il più ciccio Di questo mondo Ciao ragazzi Come state? Nessuno ha tutta la mia pancia E adesso Sgonfiamoci Una gara di cibo Vediamo chi vincerà Sicuramente bella faccia Perché guardate che pancia che ha Però gli altri due Non scherzano per niente Sono buoni Questi biscotti Guardate com'è rotondo Quello di destra Mamma mia C'ha una faccia rotonda Ok Ho creato la mia gang Di cicci Pasticci E insieme Mangeremo Tutto Roblox Ok Non manca tantissimo Ai pancake Costano 1,5 milioni Io sono 1,2 Forza Forza Guardate quanto ci metto a diventare ciccio Sono io Re delle panzone Guardate quante pance che ci sono Oh mio dio Guardate che pancia che ha questo Oh mio dio Ok Abbiamo i soldi Per comprarsi il pancake Pancake comprato Vediamo Possiamo metterci qualcos'altro sopra Eh direi di no Abbiamo speso tutto Ok ragazzi Siete pronti Guardate che super pancake Che ho in mano 3,2,1 Oh mio dio Sto diventando enorme Sono io il più cizzone di Roblox Sono io Che buono Bella faccia Ha fame Mangia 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 Ormai questi sono dei nane rottoli In confronto a bella faccia Guardate che pancia che ho Porca miseria Potrei nuotare qua In mezzo al mare E non mi accorgerei nemmeno Che sono in mezzo all'oceano Buono Buoni questi pancake Voglio bagnarmi un pochettino Le mie gambettine Ma cosa Ma sono in mare Ma ci tocco benissimo Ah Che buono Voglio mangiare questo posto Mmm Veramente buono Adesso starò qua a mangiare Come un maiale Fino a quando Ehi Chi è che mi sta No non si picchia Si mangia solo Qui hai capito Non si picchia Si mangia Ok Mangiate Mangiate Si Oh mio dio Quello che cos'ha Un biscotto Super succolento Mmm Oh porca miseria L'hai smollata Oh mio dio Guardate che pazza Che ho Oh guardate che pazza Porca miseria Mi sta uscendo Tutta la pazza Guardate che pazza Che ho Ho lo stomaco Infinito E ho costantemente fame Non è colpa mia Sono più grande Degli alberi A riempire Questo stomaco Infinito Ci vuole veramente Tanto Non c'è qualcosa Da mangiare Porca miseria Qua in giro Chi vuole da mangiare Consegno espresso Da bella faccia Voglio mangiare Questo posto Sono più grande Dei palazzi Porca miseria Guardate Sono un titano E non mi fermerà niente Ho fame Sono quasi più alto Dei palazzi Porca miseria Fatemi passare Bella faccia Ha fame Che cos'è questo posto Capturing Ma qui si mangia È una torta gigante Voglio mangiare Voglio mangiare Fatemi mangiare Porca miseria Sono io Il più ciccio Sono io Il re bella faccia Avete capito Inchinatevi La corona È mia Buonissimo Venite via I sudditi Mangiamo Insieme Porca miseria Mangiamo Mangiamo Tutti quanti Prego Prego C'è posto Per tutti Quelli Che hanno fame Venite Salite Salite Ti vedo Un po' Sciuppato Mio caro Mangia un pochettino Dai Un milione Siamo Zizzoni Un milione Che bello Basta mangiare C'è una pancia Troppo Zizzia Devo andare a vendere Bella faccia Devo andare a vendere Fatemi passare Ogni passo Mi mangio Trecentomila calorie Salve Salve Non riesco più a passare Permesso No Vendo tutto No Sono diventato Minuscolo Non voglio Vivere Minuscolo Ok Possiamo Comprare Qualcosa Possiamo Comprare Qualcosa Una salsa Nuova Vediamo Sì Possiamo Quasi Comprare Il golden La salsa Golden Che ci farà Diventare Ancora Più cicci Compriamo La salsa Dammi La salsa Golden Ok Ce l'abbiamo Queste col burro Guardate Chi vuole Pancake Col burro Buonissimo E bella faccia Di questo posto Mamma mia Sono troppo grande Ragazzi Guardate che roba Guardate la doc Di questo qui È lunghissimo Oh mio dio Mi sta avvenendo fame Anche se ho appena mangiato Nella vita reale Però sì Mi sta tornando fame No Sono tornato normale Ok ragazzi Direi che per oggi È tutto Siamo riusciti A diventare I re di Roblox Siamo veramente I più cicci Da bella faccia È tutto ragazzi Ci vediamo A un prossimo Fantastico Vediamo Mi raccomando Se passate di qui Portatemi una torta Con la nutella Ciao Ciao